Ehm, scimmia e papagalino osso, andiamo a giocare nel giardino. Giochiamo con la palla. Si palleggia con le mani. Ha chiesto Muna? Sì. Andiamo. Ehm, scimmia. Devi fare palleggiare con le mani. Guarda, si fa palleggiare e si fa quello e si fa questo. Hai capito scimmia? Pronti, partenza, via! Ehm, scimmia. Ehm, scimmia. Ehm, scimmia. Devi fare palleggiare con le ma... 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 Con la mano... Fare... Così... Così... Sei pronto, scimmia? Ok. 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 Ultimo palleggio. Bravo, scimmia. Ok. Ultimo palleggio. Ciao! Ok. Ehm. Ehm. Ok. Ok, basta giocare con la pavala in giardino Ciao scimmia Ciao Ciao osso Ciao Bene vado a casa le femmine Ciao Papagalino, osso Mi sono andato a giocare con la pavala con i suoi amici Anche Melik, papagalina, ossetto La scimmia, papagalino, osso Sono andato nel giardino con i suoi amici Certo Ciao ciao Grazie